La previsione meteo l'avevano annunciata. Nel fine settimana sulle cime del nord Italia sarebbe arrivata la neve e puntuale non si è fatta attendere. Anche in Valtellina e in Val Chiavenna i fiocchi hanno fatto la loro prima comparsa stagionale alle quote più alte. Nella prima serata di ieri le temperature sono scese fino allo zero termico e così l'alta valle si è svegliata a volta da una coperta bianca. A Livigno si è piombato in inverno. Ben 30 centimetri caduti durante la notte e potrebbero anche aumentare. Fino a domani sono annunciate infatti nuove perturbazioni con ulteriori nevicate al di sopra dei 1200 metri di quota. Le precipitazioni hanno costretto l'amministrazione comunale del Piccolo Tibet a chiudere temporaneamente al traffico il passo Forcola che collega la località dell'alta valle con la vicina Svizzera. Sempre sul fronte viabilistico già nella giornata di sabato si è deciso di bloccare il transito, almeno fino a primavera, sul versante alto tesino del Passo Servio e sul varico dell'Umbrail.